En los últimos 2 días hemos aprendido, ha habido mucha información y tenemos nuevamente que mencionar al menos los puntos que hemos aprendido para ver en dónde estamos y hacia dónde vamos el día de hoy. Bueno, aprendimos que el cine como una expresión cultural es un lenguaje que podemos leerlo, que podemos ir del lenguaje a la imagen y de la imagen al lenguaje, ¿no? Quindi abbiamo imparato che il cinema è un linguaggio, un'espressione culturale che va dal linguaggio all'immagine e dall'immagine al linguaggio. Igual como cualquier otra obra de arte, es resultado de un contexto cultural. Entonces, una película hecha en 1950 no tiene la misma producción y el mismo contexto que una hecha después del año 2001, ¿no? Quindi essendo il risultato di un'espressione culturale va cambiando nel tempo, ovviamente non è la stessa cosa un film nel 1950 o nel 2001. Claro, aprendimos también a localizar muchos de los elementos formales y a reconocer también el efecto que tiene en nuestro cuerpo. Quindi abbiamo imparato a riconoscere gli effetti formali, i diversi effetti formali e gli effetti che produce nel nostro corpo. Aprendimos también a puntualizar en la identificación que tenemos con las víctimas y con las figuras que representan los valores humanos, sin importar si se trata del monstruo o de una persona, todo dependiendo del nivel de humanización que el director tenga programado para ese momento de la película. Quindi abbiamo anche visto come in genere ci identifichiamo con le persone che sono umanizzate, con i personaggi che vengono umanizzati dal regista. Por el otro lado, encontramos que las figuras del mal son entes abstractos, incomprensibles, con una distancia cultural mucho más grande y con la cual no nos podemos identificar precisamente por no comprender esa cultura. Por eso es que es difícil identificarse con un elemento inumano. E invece con gli elementi astratti del male, diciamo con il lato oscuro, non riusciamo a identificarci perché comunque appunto non sono conosciuti dalla nostra cultura. Y esta inhumanización del monstruo es precisamente que representa lo que se reprime en nuestra educación occidental. El monstruo es la proyección de lo reprimido. Quindi non ci identifichiamo con il mostro proprio perché nella nostra cultura occidentale il mostro rappresenta l'oppresso e non vogliamo identificarci con ciò che è oppresso. En el segundo día, a través del viaje de Jonathan Harker, analizamos los elementos espaciales en una película y diferenciamos las ideologías de un lado y del otro. Estos elementos, por ejemplo, el espejo, no es solamente una cuestión ideológica, sino puede ser un cambio de estado mental. Quindi invece nel secondo giorno abbiamo visto gli elementi spaziali che comunque servono lo stesso per rappresentare simbolicamente questa diversità tra l'uno e l'altro. Per esempio il caso dello specchio, quindi lo shock che c'è tra la cultura e nella cultura occidentale borghese, tra la diversità e ciò che rappresenta noi. Muy importante es que dentro del cine mainstream, digamos el cine de Hollywood, tenemos una clara división de que lo que está de este lado, donde nos encontramos, es prácticamente blanco, occidental, burgués, y del otro lado es otra cultura, otra religión, lo primitivo, lo criminale. Quindi nel cinema mainstream si definisce chiaramente ciò che è territoriale, ciò che è civilizzato, bianco, da ciò che è primitivo, pericoloso e criminale. Ok, este cambio de personaje y de perspectiva, o de un lado a otro de la frontera, nos obliga todo el tiempo, nosotros como espectadores, a buscar una posición social, digamos, a calificar las acciones y los contextos y acompañar a los personajes che stanno siendo umanizzados. Quindi questo cambio, questo passaggio ripetitivo tra un lato e l'altro
sta chiedendo come spettatori di prendere una posizione, di decidere dove poter mostrare. Y por ejemplo, la imagen que tenemos aquí atrás de Skeleton Key, nuevamente tenemos un recordatorio de los diferentes elementos. Aquí es muy claro cómo la chica es blanca y está vestida de blanco, ¿no? Es nuevamente tenemos una figura simbólica que representa el control sobre lo corporal. Y también podríamos pensar que es la pureza. Quindi secondo lui in queste immagini in cui la ragazza è vestita di bianco a livello simbolico rappresenta comunque la purezza, la formalità, la pulizia, il controllo. Claro. También la vemos ayudando a un paciente de color negro y nos identificamos con esa forma de querer ayudar al otro. Quindi siccome sta aiutando appunto un paziente negro, ci stiamo identificando con questo paternalismo di aiuto verso il prossimo, verso l'impotente. La chica, si nos acordamos, sale de Nueva Orleans, de una Nueva Orleans un tanto exotizada, donde los personajes negros, digamos en el momento en que más los vemos en la película, es donde están tocando jazz en un bar. Así es como es la mirada positiva del extranjero, ¿no? Un tanto exótico, trayendo una cultura nueva, o como diría, alimentando una cultura híbrida. Quindi ricordiamoci che la ragazza va via da una New Orleans che è un po' esotizzata e viene esotizzata attraverso la musica jazz, la regista, e per cui questo rappresenta comunque, cioè, noi abbiamo un'immagine del primitivo, una persona esotica e un po' naturale, no? Que Selvaggia. Alimenta nuestra cultura, que nos hace más rica la cultura de un lugar. E quindi fa diventare ancora più ricca la nostra cultura con il suo film. Claro, al salir de la ciudad, cruza el puente, llega a la parte de los pantanos, tenemos nuevamente los elementos de la naturaleza salvaje, indomable, por así decirlo, incontrolada, y encontramos los personajes que se encuentran a la orilla del camino. Nuevamente, la chica de piel oscura, acompañada de una dama ya de edad, que ya no es, digamos, capaz de la reproducción, por lo tanto, aquí la simbolización que yo le doy es, nosotros sabemos que esta película se trata de una posesión, ¿no? Los negros toman posesión del cuerpo de los blancos, y aquí tenemos la nueva generación, una generación joven, que es de piel oscura, que es fértil, mientras que la cultura blanca es decadente y ya no tiene poder de producción. Quindi secondo lui questa associazione tra la donna anziana bianca e la giovane negra rappresenta proprio simbolicamente ciò che succederà nel film. Questa immagine è molto simbolica per quello, perché appunto i negri prenderanno il corpo dei bianchi, ci sarà questa possessione del loro corpo. Quindi i bianchi hanno un corpo in decadenza e i negri invece sono fertili e produttivi. Claro, esta connotación sexual la vemos también cuando ¿cómo se llama? Helen, cuando Helen va a la gasolinera, que es propiedad de este joven negro, y él está comiendo ostras, ¿no? Quindi secondo lui questa simbologia la vediamo anche quando la ragazza va al rifornitore e si ritrova con un ragazzo che sta mangiando delle ostriche. Quindi lui vede questa simbologia sessuale anche nel consumare le ostriche. Claro, es muy conocido por todos que el comer pescado o alimentos con muchas proteínas dan potencia sessual. Perché si sa che mangiare agli alimenti con molte proteine, soprattutto i pesci, è dà della potenza sessuale. Afrodisíaco. Sí, afrodisíaco. No sé si afrodisíaco, pero creo que está asociado con la duración, toda la potencia. Ok. Esto tiene un eco también en las figuras que vemos aquí, que están en los estantes dentro del mismo espacio, y que son estos
no sé, cocodrilos o caimanes, que también los vemos reproducidos de grande a pequeño, también una idea tal vez como de familia de cocodrilos, y que son también el eco de la reproducción de la otra especie. Pero vemos un link hacia una asociación hacia il mondo animale. Quindi lui vede una connessione anche con questo elemento della riproduzione della fertilità, con tutti i coccodrilli che sono dal più grande al più piccolo, come una famiglia in sequenza, e c'è un link secondo lui con il mondo animale. De la misma forma tampoco sabemos si es el negro el que cazó a estos animales, ¿no? O sea, también tenemos una figura de fuerza. Non siamo sicuri se chi ha cacciato questi animali è stato il negro, una figura appunto forte. Ahora que todos sabemos muy bien cómo leer las imágenes, quiero preguntarles algo. ¿Se acuerdan de un elemento espacial, donde digo lo siniestro, en relación a das Unheimliche de Freud? En la película Skeleton Key, encontramos ese mismo elemento en la ciudad. ¿Alguien se acuerda en qué parte de la película lo vemos? ¿Cómo está simbolizado? Ricordate quando c'è questo momento in cui arriva l'oscuro nel film Skeleton Key, in un momento nella città, ¿no? Que dices que es un momento en una ciudad, que pasa sí. algo. ¿Cómo está simbolizado? Come si simbolizza questo oscuro in una sequenza in cui i personaggi sono nella città? Recordemos que lo siniestro está cerca y tiene que ver, como vimos el video de Mulholland Drive, la parte de atrás del Winkies o la parte de atrás de la pirámide en el bar, después al fin de From Dusk to Dawn. En The Skeleton Key tenemos el mismo elemento. Le casse con gli effetti personali dei deceduti in Australia. Unas cajas con efectos personales de muertos en el hospital. Ah, ese es uno que no me acordaba. Muy bueno, sí. Hay otro. Cuando entra en la tienda entra en una tienda, ¿no? La chica, para comprar unos vinilos o... Exacto. Entonces, otra vez tenemos un mundo simbólico diferente. Adelante es la limpieza, ¿no? La limpieza, de todo es blanco, mucha luz, pero la parte de atrás es todavía primitiva, es una cultura que todavía cree en una mezcla un tanto esotérica. La ragazza va in questa zona della città e arriva in un negozio in cui si vendono delle cose per fare voodoo, no? Musica, e quindi lui associa questa cosa con quel passaggio. Il passaggio all'oscuro è proprio in quel momento, quindi la ragazza va a cercarlo, lo sta buscando, va a buscarlo ella. Sí, y el momento de lo siniestro se da cuando ella misma se da cuenta que su amiga tiene miedo, ¿no? Ese momento en que se duda como de las creencias, o digamos de las creencias de ese momento, es el momento de lo siniestro. Quindi il momento dell'oscuro arriva proprio in quel momento nel negozio, quando la sua amica, quando la ragazza, la protagonista, si rende conto che la sua amica ha paura. ¿No? Cuando has dicho eso, ¿no? Sí. Bueno, y hasta ahorita, como hemos estado estos 2 días, han sido dentro del mundo de la ficción, con pequeñas referencias tal vez a elementos históricos. Pero quiero que analicemos 2 pequeños fragmentos de un discurso de George Bush, con los mismos parámetros que lo hemos hecho hasta ahorita. Que nos concentremos en qué se dice, cómo se ve. Quindi ci sta invitando a fare la stessa cosa, gli stessi esercizi che abbiamo fatto adesso per la funzione con questo frammento del discorso di George Bush. Quindi analizzare di nuovo gli elementi formali, cosa dice e come lo dice. In the aftermath of the terrorist attack on September 11th,
when President Bush went before the Congress in 2002, he defined the axis of evil, meaning Iran, Iraq, and North Korea. States like these and their terrorist allies constitute an axis of evil, arming to threaten the peace of the world. Axis was such a loaded word, however, because the Axis powers in World War II had been Italy and Germany and Japan. The idea that the world was now divided into Axis powers and Allied powers seemed to suggest a war coming on, which indeed was the truth. It is both our responsibility and our privilege to fight freedom's fight. War between bin Laden and the whole world. All of us here today understand this. We do not fight against Islam. We fight against evil. I thank all of our coalition partners and all of you for your steadfast support. ¿Reconocemos las imágenes, las dos primeras imágenes de qué película es? Libero cittadino. Hermano con los hechos. Claro. La película tiene una referencia histórica muy directa. Deliver us from evil. Evil es la misma palabra que utiliza Bush al generar estas divisiones entre los aliados y ¿cómo se llama? Access? Yes. Hace del mal. Ajá. Quindi dice che evil è la stessa parola che utilizza Bush per disegnare gli assi del male dagli alleati, differenziare. Aquí vemos muy claramente desde hace cuánto tiempo con El Exorcista, desde hace cuánto tiempo se nos ha estado diciendo de dónde viene el mal. Quindi qua chiaramente vediamo da quanto tempo, grazie al film dell'esorcista, possiamo vedere da quanto tempo ci sta dicendo che cosa è il male, da dove viene. Es decir, las expresiones culturales y las noticias se tergiversan, se alimentan una a otra. Pienso che sia entendido. Y aquí es donde decimos, bueno, ¿qué parte influencia a cuál o quién utiliza a quién? Quindi adesso dobbiamo cercare di capire chi utilizza chi. En la película de Deliver Us from Evil, se nos dice que está basada en las experiencias reales de un policía de Nueva York. Quindi in questo film si dice che è basato su esperienze reali di un poliziotto di New York. O sea, ¿qué podríamos pensar? ¿Que es documental? Quindi cosa potremmo pensare? Che si tratta di un documentario? ¿O se trata de una propaganda? ¿No? Pero esta propaganda es muy vieja. Nos la han estado diciendo una y otra vez a través de diferentes películas. La propaganda è sempre la stessa, ricorre in diversi film. Si recordamos esta película, el personaje principal es el policía y está ayudado por el latino, ¿no? Un actor venezolano. Y aquí la coalición que en la realidad tuvo un papel importante en la invasión de Irak. Sí tenemos a El Salvador, sí tenemos un país latino. De manera que parece como si el cine nos hablara un poco de la storia. Quindi secondo lui, se ci ricordiamo in questo film, c'è un personaggio che è un latino, un venezuelano, che va a aiutare un polizia, no? Che aiuterà il poliziotto. E effettivamente sembra quasi che il film ci stia parlando di ciò che succederà nella realtà o di ciò che sta succedendo nella realtà, perché c'è un paese latino che entra in gioco. ¿Cómo son los primeros segundos de esta película? Vemos el desierto de Irak, vemos el ejército de Estados Unidos y empiezan a ver cosas un tanto como raras en la naturaleza, árboles llenos de tarántulas, murciélagos que están, no sé, como en el juego de apareamiento, y entran a una especie de templo
subterráneo. Quindi l'esercito degli Stati Uniti arriva in Iraq e iniziamo a vedere delle cose strane, molto selvagge nella natura, appunto ragni, cose strane, che mazza tutte? Murciélago, anche pipistrelli. Es decir, tenemos las mismas connotaciones en la supuesta vida real, ¿no? Las mismas connotaciones con la naturaleza, con lo sexual y la figura de los extranjeros. Quindi ci sono le stesse connotazioni con la figura dello straniero, le stesse connotazioni sessuali con la natura e la figura dello straniero. Después, este soldado regresa a Nueva York y ahí es donde empieza, digamos, la película, donde se da cuenta que no está solo, que está poseído, que ha traído un demonio dentro de él. Quindi quando ritorna a New York si rende conto che non è solo questo soldato, ma è stato posseduto, ha portato con sé un demonio in città. Es exactamente la misma trama que vemos en El Exorcista. Un demonio de Irak, Pazuzu, también demonio de la fertilidad, por eso vemos que tiene una erección. Viene a Washington a vengarse del sacerdote que lo ha exorcizado en África hace varios años. Quindi anche nel film Esorcista vediamo la stessa cosa, c'è una persona che arriva, che torna a Washington ed viene per vendicarsi di un prete che l'aveva esorcizzato. De manera que ahí tenemos una figura abstracta nuevamente, pero que simboliza una invasión. Y no es una invasión, digamos, con tropas, sino es una cuestión religiosa. Recordemos otra vez lo que decía Bush, we're not fighting Islam, we're fighting evil. Pero no, sí hay unas referencias religiosas muy fuertes todo el tiempo. Se nos ha enseñado en los últimos años que decir islamismo es un sinónimo de extremismo. Quindi io sto facendo questa analogia anche per il discorso di Bush, che comunque è una questione religiosa ciò che si sta cercando di demonizzare. Appunto el islamismo. Claro. Drácula cuando viene a Londres viene acompañado de las ratas. Se puede convertir en ratas y así es como se puede mover por la ciudad. Dracula arriva a Londra acompañado dei topi. Tiene la capacidad de reproducirse a una velocidad más allá de lo normal. Y lo mismo hemos visto en la otra película, que también hay una descendencia de otra raza y que eso nos debe provocar el shock, que los que vienen a nuestro país se multipliquen y que nuestra cultura comience a decaer. Quindi ciò che ci deve spaventare è il fatto che arrivino in massa, come per esempio appunto i ratti oppure nell'altro film, questi esseri strani che arrivano a far decadere praticamente la nostra razza, la nostra cultura. Questo ci debe spaventare. Igual puedes ir un poquito más despacio y hacer más pausa para que pueda traducir. Porque a veces hablas mucho y se me va. Okay. En todas estas películas, The Skeleton Key, Drag Me to Hell, Deliver Us from Evil, en todas tenemos el fenómeno de posesión. Igual en The Evil Dead, y en The Evil Dead, ¿de dónde viene el Necronomicon? De Sumeria. Es la región de Medio Oriente que todo el tiempo está trayendo demonios a América. Quindi l'analogia che c'è in tutti questi film è l'elemento della possessione, in questo caso è il demonio che sta arrivando agli Stati Uniti dall'Oriente. Aquí tenemos un acercamiento al demonio en la película Drag Me to Hell y podemos ver que toma la figura de una cabra. Igual el demonio en la parte de arriba, cuando vemos sus ojos, vemos que son de una cabra. Esta cabra es una referencia directa a Baphomet. Baphomet es también una figura pagana que adoraban los caballeros templarios.
Quindi Baphomet era questa figura romana che adoravano i cavalieri dei Templari, invece le altre sono le figure della capra che abbiamo visto nel film. Si rifanno. Si recordamos un poco la historia de los caballeros templarios, tuvieron un papel importantísimo en las cruzadas, y las cruzadas eran precisamente tratar de recuperar la Tierra Santa. Quindi ricordiamo che i Cavalieri Templari avevano un'importante figura, un importante compito di recuperare la Terra Santa durante le crociate. ¿Qué es lo que se nos está diciendo con todas estas referencias? Podemos tal vez juntar los puntos y ver un mensaje en todo esto, ¿no? Quindi secondo lui con tutti questi riferimenti potremmo vedere un messaggio, se uniamo tutti i punti, tutti i diversi punti. Qual è questo messaggio? Es decir, esta guerra actual que vemos, geopolítica, está planeada también desde los medios. Quindi questa guerra attuale geopolitica che abbiamo adesso in corso è comunque programmata dai mezzi di comunicazione. Es decir, todas estas connotaciones en lo religioso con el mal, no solamente con imágenes, sino con las palabras en los discursos, es lo que se llama demonización. Quindi la demonizzazione sta anche con le parole e il discorso, non soltanto con le immagini. Y el fenómeno de la demonización es prácticamente una estrategia política de crear mala fama para un individuo o un grupo de individuos cuya existencia crea un peligro para el status quo, para un partido en el poder. Quindi ovviamente demonizzare una persona o un gruppo di persone è una strategia politica per salvaguardare uno status quo. Aquí tengo otra referencia que les voy a mostrar, no dura nada. Osama bin Laden is the world's most wanted terrorist. After a million centuries, bin Laden's terrorist. Ahí lo vemos más claramente. El nudo de muerte, ¿no? El borde entre la ficción y la realidad desaparece. Usan los mismos lenguajes de la ficción para darnos información oficial o fidedigna, o simplemente para bombardearnos con ideas que nuevamente nos traigan ese recuerdo del mal. Quindi poi vediamo che i mezzi di comunicazione stanno usando gli stessi linguaggi, gli stessi codici della finzione per bombardarci mentalmente con questa immagine demonizzante del male, dell'altro, del diverso. Paul Formosa, en este ensayo que se llama The Problem with Evil, habla acerca de esta estrategia de crear una mala reputación para alguien, la demonización. La explica dentro de los términos políticos como algo incorrecto, irrelevante dentro de un discurso político y por sus características religiosas que puede tener el concepto de el mal, no es trascendente en el terreno político. No debe ser importante y debe ser desechado. Mi sta parlando di questo saggio di Paul Formosa. L'avete capito quello che ha detto? No, io no. Has dicho que has dicho muchas cosas. ¿Puedes resumirlo un poco? Sí. Formosa piensa en las connotaciones que tiene la palabra el mal. Quindi lui sta pensando nelle connotazioni che ha la parola il male. Paul Formosa analizza questa parola. Claro, la palabra tiene, digamos, toques religiosos, Ci sono degli morales, aspetti religiosi, morali, pero en cualquiera de los dos casos no es correcta al usarse en un discurso político. ma nei due casi non è corretto usarlo in un discorso politico. Te tengo que interrumpir porque es que es muy denso lo que estás diciendo. Puesto que el uso de la palabra el mal genera agresión y violencia, genera odio. Quindi non è corretto perché comunque la parola il male genera violenza e aggressione e odio.
quindi non è corretto utilizzarlo nei discorsi politici. Como tiene referencias también al cuerpo y a la sexualidad, también hay que tener mucho cuidado al usarlo. Poiché ha anche riferenze al corpo e alla sessualità, per quello dice che bisogna fare molta attenzione quando la si usa. Y solamente cuando no hay otro sinónimo que pueda describir a la persona o el grupo, entonces es plausible usarlo. Allora si giustifica il suo utilizzo solo quando non ci sono altre parole, altri sinonimi che possano descrivere la persona o il gruppo. Allora in quel caso è plausibile usarlo, la parola del male. Formosa recuerda el uso de esta palabra ejemplificando con la Alemania nazi y con la política de ese momento. Formosa ricorda l'uso di questa parola con la Germania nazista e con la politica di quel momento. Y separa muy bien el significado de la palabra el mal o malo y cometer un error. E fa la distinzione tra l'utilizzo della parola male, cattivo, sbagliato, insomma, l'accezione negativa, e invece commettere un errore. Y dice, lo que Hitler hizo fue el mal. E dice che Hitler ciò che ha fatto è il male. No fue solamente algo malo, Non sino fue el mal. non era solamente qualcosa di sbagliato o un errore, era proprio il male. La palabra mal, cuando se trata de un contexto político, oscurece de alguna manera nuestra comprensión y no nos deja accesar de manera lógica a lo que se nos está diciendo, puesto que es un término muy extenso. Perché è un termine molto estenso, la parola il male, in qualche modo ci fa diventare ciechi e non ci fa capire ciò che sta succedendo a livello politico. En el momento en que empezamos a pensar en términos de el mal, hacemos de la otra persona alguien que no merece respeto o un trato humano. Lo deshumanizamos, lo hacemos un monstruo. Quindi quando iniziamo a pensare a una persona come il male, lo disumanizziamo e lo facciamo diventare un mostro. Pero la demonización es útil cuando se utiliza a gran escala. Por ejemplo, si yo me peleo con mi novia, ¿no? Y ella va y le platica a mis amigos, no, él es malo porque tal, y crea una mala reputación. Però la demonizzazione può essere utile quando si utilizza a gran scala, come per esempio se litighi con la tua fidanzata, poi va a parlare con la tua fidanzata con una sua amica e allora si interpreta come se questa persona è stata cattiva. Claro, sin el apoyo de un grupo no es efectiva. Ci deve essere l'appoggio di un gruppo per rendere effettiva questa parola. Y al mismo tiempo esta demonización tiende a dividirnos, tiende a la polarización. E al tempo stesso questa demonizzazione ci divide e ci polarizza. De un lado estamos nosotros y del otro lado están los demonizados. Pueden ser, en este caso, los extranjeros, un partido político, activistas o criminales. No se va a saber porque en el mundo de los medios se va a usar de la misma forma. Quindi da una parte ci siamo noi, i buoni, e dall'altra parte ci sono tutte queste masse di cose oscure, il male, gli stranieri, gli attivisti, i manifestanti, eccetera, che vengono praticamente descritti tutti nello stesso modo e non sappiamo identificare bene qual è. De manera que a través de nuestra lectura crítica podemos encontrar esas referencias a la demonización. Es la única herramienta que tenemos como defensa ante los medios. Quindi l'unico strumento che abbiamo per difenderci contro i media e il lavaggio del cervello che ci fanno è fare una lettura critica di ciò che stiamo osservando. A través de los medios, usando las herramientas de la demonización, se nos va a crear una falsa imagen de un grupo de personas que no son deseadas para el partido del poder. Quindi i mezzi di comunicazione utilizzano la demonizzazione per creare una falsa immagine di queste persone
che non sono desiderate dal gruppo che sta al potere. Y la demonización crea esa frontera, donde de un lado estamos nosotros como individuos, como un colectivo, cada quien con una función social, pero del otro lado homogeneiza. È la demonizzazione che crea questa frontera, questa separazione tra noi e gli altri, e dall'altra parte si omogenizza, gli altri sono omogenizzati. Nosotros nunca demonizamos a nuestro grupo social, nosotros somos los buenos, eso está claro, siempre vamos a ser los buenos. Si nosotros cometemos un error, hacemos algo malo, fue una situación difícil, fue un error, ¿no? Pero si los otros cometen un error o hacen algo malo, es porque son demonios y porque son inherentemente malos. Quindi è difficile per noi riconoscere i nostri errori, oppure se succede qualcosa di sbagliato è un errore, invece nel momento in cui lo fanno quelli che stanno dall'altra parte, allora è qualcosa di sbagliatissimo, di male, e si demonizza. Claro. En este caso, como vimos en el discurso de Bush, tiene un lado positivo, que es el que siempre se está usando a nivel político, el unificar el grupo. Demonizamos a los otros y nosotros nos identificamos. Quindi ciò che sta facendo Bush con il suo discorso appunto è unificare l'altro, demonizzandolo, e al tempo stesso unificare e rafforzare il sentimento del noi. Aquí nuevamente Formosa hace relación a la Alemania nazi, que estuvieron demonizando a la figura del judío para unificar a través de una ideología al pueblo alemán. Quindi di nuovo qua Formosa fa un riferimento alla Germania nazista, che è successa la stessa cosa, hanno demonizzato gli ebrei per in qualche modo unificare la Germania nazista e far crescere questo sentimento di unione verso loro. De manera que vamos a analizar un último par de imágenes con los mismos parámetros cinematográficos y a ver qué podemos encontrar. Quindi adesso vedremo altre due immagini, dovremo analizzarle sempre con gli stessi parametri cinematografici. Bueno, pero la vemos, ¿no? Sì, si vede ugualmente. Non riusciamo a mettere in frente? No se puede hacer. Quiero que pensemos nuevamente en personajes de una película, en personajes de una ficción, y que analicemos estas dos imágenes que son muy conocidas. Son, digamos, estereotipos de los medios. Bruno, por favor, dime qué puedes identificar. Chiaramente Bush persona bene, dietro una scrivania, la bandiera americana, cravatta, insomma tutto quello che è bene, che è l'unità della nazione, via dicendo, contro il male, lì in campagna, barba lunga, con un fucile a fianco, in un ambiente diciamo selvaggio. ¿Hay algo más que veas tú en las imágenes? Non direi Le foto di famiglia. sì, Es muy importante, es súper significativo. La barba. La mimetica, quindi un uomo di guerra, questo. Es absurdo. Soldaio anche Bush. Ma così non sembra però. No, lui non vuole. Così è un bravo ragazzo. Ma lo era proprio. Poi mi fa ridere che c'è dietro una finestra, sembrerebbe una finestra dietro Bush. Che ci fa una finestra? No? Ma potrebbe anche essere finta. Es un estudio. Digo che è raro, ¿no? Que haya una ventana detrás de Bush. ¿Por qué una ventana? No lo sé. Lui è luce, è finta. Perché è finta? Boh, non lo so, cioè mi sembra strano che Deve sarebbe essere io. stata girata in un momento di buio, perché non è una luce. Di solito comunque vicino alle scrivanie
anche perché prendono luce non... Esatto, in questa posizione avrebbe la luce alle spalle, magari l'uso di quella cattedra è Pero hay un lenguaje cinematográfico muy claro, ¿no? Può essere anche mancino. Perché la luce non stavo pensando anch'io. però regge il microfono. También hay una posición de la cámara, ¿no? Como que la de Bin Laden es más picada. Magari l'orologio a sinistra gli sembra La de Bush es más de frente. De un lado, claro, no entendemos de qué se trata, ¿no? No entendemos la escritura. Del otro lado reconocemos absolutamente todo, ¿no? Un ambiente familiar, un ambiente de progreso, ¿no? Yo me pregunto si Bin Laden era realmente un millonario que apoyaba el terrorismo. Un millonario va a salir en un video así. En un video. Cioè gli sembra strano che se fosse veramente un milionario Bin Laden, come può essere che venga rappresentato così, un video così? Come può aver accettato essersi fatto fare un video così? Esta imagen de Bin Laden con diferentes fondos, pero siempre con un fusil al lado, es clásico. C'è sempre il fucile vicino a Bin Laden, è un classico. Cuando en Google busqué las imágenes, estas fueron de las primeras que encontré. O sea, es la primera que viene. Y me parece que no es una coincidencia. Secondo lui non è una coincidenza il fatto che la prima immagine che ha trovato su Google quando ha cercato Bin Laden è stata questa. Aquí tenemos toda una serie de elementos con Bush que nos platican una historia, ¿no? Tutti gli elementi che ci sono nella foto di Bush ci stanno parlando di una storia. Sobre todo en las fotos atrás, ¿no? Se nos habla nuevamente de lo correcto cultural, de la familia, del orden, de lo oficial. Aquí tenemos un lenguaje político, pero que también podemos entender a través de los sinónimos. Y encontramos un contexto. Es muy impresionante cuando Bush dice, si no están con nosotros, están con los terroristas. Él está generando una línea muy clara y tienes que ponerte de su lado porque del otro lado estás en contra de ellos. Lo veo todo como una ficción casi. Quindi secondo lui sembra una finzione. Si no es una ficción, está ficcionalizado por el lenguaje visual que se usa. Avete capito? Sì. Cuando Manuela y Daniel me pidieron que hiciera el workshop con la temática, de inmediato me puse a investigar todo lo que podía después del 2001, del atentado a las Torres Gemelas. Quindi quando gli hanno chiesto di fare il workshop lui era subito andato a cercare tutto ciò che poteva trovare dal 2001 in poi, dopo gli attentati. Recordemos que después de este atentado, el grupo social, el país, el tipo de persona que fue segregado fue todo aquel que parecía árabe. En los aeropuertos, Ricordiamoci che tutte le persone che sono state segregate dopo gli attentati negli Stati Uniti erano quelle che avevano un aspetto da arabo. en los aeropuertos se incrementa la seguridad, en las ciudades se incrementa la vigilancia, en la red se incrementa la vigilancia, el control. Penso che l'hanno entendido, no? Sì. Nuestros emails van a ser controlados, lo que hablamos por teléfono va a ser controlado. Y la pregunta es, Bin Laden no es responsable de ese control, de que mis libertades cada vez sean menos, él no tiene nada que ver. Quindi Bin Laden non c'entra niente su questo controllo, sul fatto che le nostre libertà sono sempre meno, non ha niente a che fare con Bin Laden. Es el otro.
invece con l'altro sì. Y es la política que se ha seguido a nivel global, que a través del miedo generan racismo y al otro lado control. Invece con l'altro sì, perché è la politica che si è generata a livello globale che ha creato la paura, e attraverso la paura si giustifica il controllo. De la demonización nace el miedo, y del miedo es muy fácil controlarnos, es muy fácil dividirnos, es muy fácil polarizar. Quindi dalla demonizzazione nasce la paura, e quando c'è paura è più facile controllarci, è più facile dividerci, polarizzarci. Y empezamos a desconfiar de todo aquel que es un poco diferente a nosotros. Iniziamo ad avere paura, a non essere fiduciosi con tutto ciò che è diverso da noi. La opción que yo vengo a ofrecer en el workshop es esa: mirar los medios con las mismas herramientas que hemos visto aquí, y localizar en el lenguaje y en lo formal los elementos che nos separan. Quindi lui il messaggio che vuole lasciare con questo workshop è utilizzare la stessa lente critica che abbiamo utilizzato per l'analisi del cinema horror, per analizzare anche i mezzi di comunicazione, i messaggi che ci stanno bombardando. Creo que cada quien debe encontrar su propia posición en cuanto a problemas globales o locales, y para eso se necesita tiempo para investigar. Casi nadie tiene tiempo porque todo el mundo tiene que trabajar. Lui crede che ciascuno di noi dovrebbe avere una posizione politica su ciò che sta succedendo a livello globale e fare ricerca e capire cosa che sta succedendo, solo che ovviamente siccome ognuno è preso dalla sua vita e dal lavoro non c'è il tempo per poterlo fare. Lo único que podemos hacer y que es seguro es crear para las otras generaciones un mundo sin miedo, con más confianza, y cuidar muy bien el lenguaje. Ciò che dovremmo fare è lasciare come regalo per le prossime generazioni, costruire un mondo senza paura, generare fiducia. ¿Y qué has dicho del lenguaje? Cuidar el lenguaje, cuidar fare attenzione al qué palabras linguaggio. usamos. Fare attenzione ai linguaggi che usiamo, alle parole che usiamo, che utilizziamo. Puesto que las palabras no solamente son palabras, son capaces de dividirnos, son capaces de crear una ideología. E attraverso le parole si generano delle divisioni e delle ideologie. Eso es todo. Me gustaría tal vez escuchar un poco más de sus opiniones. Allora, mi piacerebbe anche forse un po' di dibattito su ciò che lui ha proposto fino ad ora. Yo desde hace, no sé, 2 meses estoy estudiando el conflicto de Siria y no veo que el futuro vaya a mejorar. Lui da 2 mesi che sta studiando il conflitto della Siria e pensa che il futuro non ci saranno dei miglioramenti nel futuro. Al menos unos 10 años va a continuar este conflicto. Almeno 10 anni continuerà questo conflitto. Porque el conflicto mismo genera mucho más dinero que el que se necesita para ayudar a los refugiados. Perché il conflitto genera molto più risorse economiche di ciò che potrebbe generare se aiutassimo i rifugiati. También durante el tiempo que estuve viendo la documentación que se hace de los refugiados, encuentras los mismos miedos. El miedo de perder, de que se pierda Europa, el miedo de que se acabe la raza blanca, el miedo de que se pierda nuestra identidad, una identidad que no sé qué es. Porque creo que cada uno tiene una identidad diferente. Y veo, por ejemplo, ciudades como Estambul, que están completamente mezcladas y que tienen una cultura enorme. Y no le veo ningún problema a una cultura híbrida. No tengo ningún miedo de perder nada, porque no soy una estructura fija. Somos más como un intercambio todo el tiempo con el mundo. Quindi ci stanno generando queste paure, lui della ricerca che sta facendo
sui rifugiati, diciamo, su come si simbolizza la paura del diverso e del rifugiato, vede che c'è sempre questa paura di arrivare a finire la nostra identità, a contaminare la nostra identità. Per lui dice, ma qual è la nostra identità? In effetti non c'è una sola identità, siamo tutti persone diverse e per cui ci sono più identità. Somos un intercambio di informazioni. Esatto, un intercambio di informazioni, come ha fatto l'esempio di Istanbul, per esempio, che è una città cosmopolita in cui ci sono delle ibridazioni culturali e lui non vede nessun problema. Quindi lui dice, non dovremmo avere paura di queste contaminazioni. Meglio la varietà che un'unicità. Claro. È Y la única solución contra el racismo es tener amigos de otros países, viajar más. Eso se quita. Simplemente sales de tu país, conoces gente increíble y adiós. ¿No? Io volevo fare una domanda, ma da un punto di vista proprio psicologico, se noi siamo influenzati da una paura che ci viene indotta da messaggi forti come un presidente degli Stati Uniti che occupa e che sfrutta mezzi così potenti come la TV, che può dirci anche delle frottole, perché lui voleva passare da pacifista ma era un guerrafondaio, cioè lui ha movimentato tutto l'odio verso gli iracheni e la guerra, i soldati, l'arruolamento dei soldati, dicendo appunto che l'Iraq era il mare, era il demonio, che avevano sicuramente armi di distruzione di massa che non sono mai state trovate. Però, siccome il suo messaggio arrivava da lì, è ovvio che tutto il mondo ne era suggestionato. Quindi io mi chiedo, ma noi come ci possiamo difendere comunque da questi messaggi così forti e capire davvero dove sta la verità? Perché magari la verità la veniamo anche a sapere molto dopo, guardando programmi nostri che ci danno un'altra lettura, leggendo, cercando, facendo ricerche, se non possiamo proprio andare noi sul posto. E poi mi chiedo, anche da altre paure siamo influenzati. Per esempio, fatevi la pensione alternativa perché tanto l'INPS non va a pagare e tutti per paura ce la facciamo. No, siamo comunque influenzati da tante paure. Come ci difendiamo da tutte queste cose? ¿Cómo podemos defendernos de todos estos miedos que nos están inculcando? ¿No? O sea, por ejemplo, esto a nivel formal, el poder político te está inculcando miedo, te está diciendo que tienes que tener miedo. Entonces, la única manera que tenemos es ser críticos, investigar, documentarnos, ¿no? Pero muchas veces con retraso. Entonces, o si no, por ejemplo, ha hecho el ejemplo de las pensiones, de las jubilaciones, que cada vez es más riesgoso. No estamos amparados por el estatus social, ¿no? Por el welfare state que se está... Entonces, ¿cómo podemos defendernos de todos estos miedos que nos están inculcando? Wow. Io personalmente lo faccio in un modo. Io mi compro dei libri di un autore, che tra l'altro è mio coetaneo, che nel 71, e i titoli di questi libri sono Scoperte mediche non autorizzate, dove viene dimostrato, per dirvene una, che Di Bella aveva ragione. Okay? Quindi la cura per il cancro esiste, di conseguenza la raccolta fondi per il cancro è tutta una bufala che deve nutrire un mercato che non deve mai finire. Quindi il professor Di Bella e suo figlio sono stati tacciati di ciarlataneria, e invece esistono tuttora le cure, esistono i pazienti che tuttora vanno a curarsi e guariscono. Okay? Per esempio, un altro libro intitolato Rivelazioni non autorizzate, che abbraccia l'archeologia, la storia, la geografia, la letteratura, la scienza, sai quella roba? E non è uno che dice un'opinione, ti dice anche dove andare a vedere con i tuoi occhi le prove, surrogate da i discorsi e le prove, i calcoli di ingegneri, chimici, idraulici. Per esempio le piramidi non erano tombe, erano delle centrali che producevano energia elettrica. Per esempio, cioè la verità non è quella che è nelle TV, non è quella dei libri dei ragazzi a scuola, non è mai quella. E io che ho un bambino di 7 anni che va a scuola, quindi è all'inizio della sua carriera scolastica. Per tutta la sua carriera scolastica non gli dirò nulla, gli dirò studia quello che c'è nei libri. Poi gli darò l'opportunità di vedere un altro canale di informazione e lui almeno potrà fare un confronto. Però di sapere preconfezionare
perfezionato, quello che arriva dalle alte sfere è quasi sempre falso. La verità non ci viene detta. Quindi chi non dice la verità è lui il male. E da lui che ci dobbiamo difendere. Da quello lì e da quello là, da tutti e due. A me questa cosa mi fa molto. Hai seguito tu? ¿Entiendes a mí? Sí, pero como por fragmentos. Está diciendo que pero sí el conozco mal... toda esa información, o sea, de lo que habla de las pirámides, de la educación. Dice Todo que eso hay también- lecturas muy también lo he- interesantes que desvelan otras cosas que realmente los canales formales de información del saber no te dicen. Entonces, como que te están ocultando cosas que luego, si tú vas a investigar por otras fuentes, encuentras las verdades. Y en cambio la verdad, por ejemplo, ha hecho el ejemplo de su hijo, que es un niño que está yendo a la escuela, pues que ella lo dejará estudiar los libros de la escuela, pero que luego le dará otro canal cuando sea mayor para que entienda que la verdad no está en sus libros. Y entonces al final ha concluido que el mal es esto, ¿no? Es lo político que nos están ocultando la realidad, nos están lavando la cabeza en otra. Hay un escritor satanista, se llama Nicholas Schreck, lo puedes buscar en YouTube. Y Nicholas Schreck dice que el mundo de los medios es el mundo de Satán. Y es porque es pura manipulación, es pura superficie, no tiene nada, ¿no? Ayer, por ejemplo, hablaba con Bruno acerca de estos productos que se venden a partir de sentimientos. Por ejemplo, Coca-Cola. Veo un anuncio de Coca-Cola, la publicidad de Coca-Cola. Y es parejas besándose, colores como pastel, muy suaves, París. Y yo le dije a Bruno, cuando un producto te produce sensaciones en la publicidad es porque no lo necesitas. Y el eslogan de Coca-Cola, hoy lo vi, es Taste the Feeling. Es una conexión completamente entre producto y sensación, ¿no? Lo único que puedo ofrecerlo es esto, verlo de esta manera crítica, separarnos, decir, eso tiene cierto efecto en mi cuerpo, pero no lo quiero, ¿no? Voy a hacer una distancia y voy a analizarlo de una manera más crítica, de acuerdo a mis necesidades, de acuerdo a mi posición. Porque si no, estamos realmente siendo manipulados en la dirección que alguien más quiere. Y eso es como yo lo veo como un peligro, como una máquina, de un sistema. ¿Tú qué piensas también? Prova a cercare Putin su Google, e delle immagini di Putin e delle immagini di Obama, mettili a fianco se puoi. Ajá. No, se può. Ah, c'è? Coreano. No, il coreano. Ah, in Google, no? In Google, sì. Putin es otra cosa. È otra cosa. Es otra Però cosa. la rappresentazione risulta tanto. Sí, pero Putin puedo asegurar que es un hombre muy inteligente. Cerca le immagini, ¿Con quién? l'altro è Obama. Puoi anche cercare il premio Nobel per la pace. Immagini, le uniche immagini che com'è? Non sorride mai. No, non sorride mai, fa le smonti, sono sempre le smonti, ha sempre degli sguardi bizzarri. E poi sono disponibili anche le sue operazioni. Questa è carina. No, ma No.
Se sali su, Questa è la laurea, sì? sali su. Io non so se sia lui, però sono disponibili anche di lui che caccia in alto. Invece di Obama, della sua vita privata, non c'è. Vabbè, Putin è più umano, ci vuole perché fa sport. Perché stili come Berlusconi. La prima immagine chiara comunque è lui con la famiglia in alto. Cioè proprio da Google, che è comunque un'istituzione, un'impresa americana, viene presentato in maniera completamente diversa l'uno e l'altro. Putin è giovane. Io questa cosa non ci avevo pensato sino a che tu non mi hai fatto analizzare l'immagine di Osama Bin Laden e Bush. Podríamos hacer una competencia de memes. ¿Quién tiene más memes? Memes. Questi scherzi, Ah, ok. come le immagini con delle scritte Più simpatici. Ahí vamos a in Kinder. Ay. Beh, Renzi ne ha molte di immagini. È molto sgonfiosa. Sì, però prendono anche un po' per il culo. Questa è la Kinder? Ah, no. Renzi è l'unico, Forse senza grazie sono i termini che si usano per l'addestramento dei cani. Vuol dire al piede, seduto e sul terra. No, volete ne avrà qualcuna in particolare? No, è già abbastanza. Suggerimenti. Pero bueno, otra de las cosas que noté con este fenómeno de la migración es que en YouTube está lleno de videos que de verdad pueden confundir muchísimo, porque están deshumanizados, ¿no? Agarran los fragmentos más terribles y los ponen todos juntos y resulta fuertísimo, ¿no? Del otro lado, tratando de buscar una información real, dije, bueno, lo único que puedo hacer es ir y conocerlos, porque no sé qué pensar si sigo en YouTube. En YouTube me siento mal. Voy personalmente a conocerlos. Y fui, precisamente la Navidad la pasé con un par de refugiados, de lo más normal. De lo más normal. O sea, Navidad con 2 refugiados de Siria. Ha detto che ha passato il Natale con 2 rifugiati della Siria, perché le immagini che trovava su YouTube erano solo delle immagini disumanizzate, di persone disumanizzate. E invece voleva conoscere di persona dei rifugiati, e allora ha passato il Natale con loro. Ed è stata la cosa più normale del mondo, erano delle persone normali. Claro, en su mayoría los videos de YouTube son muy inhumanos. También hay otros que están muy bien, que están más objetivos, pero están en inglés. Sí encontré muy buenos, pero estaban en inglés. Pero mi única salvación, mi única opción para poder enfrentar la realidad fue ir y verlos y conocerlos y hablar con ellos y ver qué clase de gente es. Y no hay ninguna sorpresa, es simplemente como todos, así, personas de lo más normal.
monstruo o humano es una responsabilidad personal. Uno tiene que ir y humanizar esa figura abstracta que tenemos en la cabeza. Creo que no hay otra opción. Ir, conocerlos. Bisogna andare a conoscere per umanizzare l'immagine. Però sono esempi circoscritti, personali, che possiamo fare noi. Quello che viene trasmesso nella massa è tutta un'altra cosa, cioè la massa è completamente soggiogata da quello che viene trasmesso ogni giorno da tutti i media, perché la storia si ripete, gli esodi ci sono sempre stati, le guerre hanno provocato esodi, rifugiati. Noi per esempio pensiamo che in Italia siamo invasi dai rifugiati e rispetto alla popolazione abbiamo un 5% di rifugiati. Il Libano, che ha una popolazione molto inferiore, è 10 volte il numero della popolazione piena di rifugiati, da anni, non da adesso la guerra, sì. Però noi pensiamo che noi siamo. E questo per tutte le cose. Quello che mi preoccupa è che la cosa si ripete perché non si impara niente. Cioè tutto quello che è successo risuccede e risuccederà. Perché la massa è bombardata e non riesce a esaminare queste cose, a trarne profitto di questa cosa. Prima hai parlato anche delle varie etnie, religioni che convivono tranquillamente, ma è sempre successo, guarda il Balcano, anche la Siria era uno stato dove c'erano varie religioni che convivevano anche in Europa, cioè sono sempre gli interventi di quelli che ci comandano perché hanno dei tornaconti che rovinano queste cose, perché ci bombardano, come dici tu, facendoci vedere il male, dove non c'è per noi, c'è per loro, perché è il loro interesse. Il male è il contrario del loro interesse, quindi a noi ci fanno credere che sia il male e da lì scaturisce tutto questo. Però è una cosa che si ripete in continuazione dalla notte dei tempi, quindi io sono pessimista su questo, cioè posso sì ascoltare il tuo consiglio, esaminate le comunicazioni, ok, ma quante, poche persone, lei che si prende i libri e scopre la verità di queste cose, tu, io, ma la massa è sotto controllo continuo dai padroni del mondo che per una cosa o per l'altra, anche dal punto di vista strategico, per esempio, prima c'era questo equilibrio, abbiamo parlato nei tuoi altri laboratori, negli altri laboratori tu ci hai parlato delle questioni della guerra fredda in certi film, ti ricordi? Cioè, c'era questo equilibrio di queste superpotenze e invece chiaramente per noi occidentali il male era quello. Ora, crollato quel male, questo impero del bene si è espanso, ha cercato altri mali sempre per ampliare la sua egemonia. Quindi cioè, non usciamo da questa cosa, perché la stragrande maggioranza della popolazione terrestre è sotto controllo. Sì. Ma se pensate che già da bambini, io faccio l'insegnante alla scuola materna, già da bambini sono sotto controllo, sicuramente non guardano Bin Laden o Bush, ma vedono per esempio l'ovetto Kinder, vedono il Gatorade, vedono tutte queste cose che quelle gliele fanno vedere come il bene, per cui la zucchina e la melanzana è il male, che allora non assaggeranno mai. Saranno stupidaggini, però comunque sono bambini che crescono senza nessuna capacità critica rispetto a quelli che sono i messaggi, voi dell'alimentazione, ma voi anche dei libri. Ci sono bambini che il libro ormai non lo controllano più perché si divertono molto di più guardando un cartone animato che ormai basta che digitino sul telecomando, ne trovano a tutte le ore e poi hanno il televisore in camera, si addormentano pure col televisore, per cui sono bambini che sono fagocitati da questo tipo di impostazione. È difficilissimo.
Da noi il diverso sicuramente non è un villaggio, un bambino con handicap. Ci sono bambini che, oltre ad avere l'handicap, non sono soltanto bambini tranquilli, magari sono bambini anche agitati, bambini che disturbano. Ci sono 30 genitori che sono contro questo bambino perché disturba, non fanno la lezione come si deve, non c'è un apprendimento lineare, quindi il diverso è un male, è una cosa che mi infastidisce, che devo allontanare. Quindi, voglio dire, siamo in una società in cui cercare di tirar fuori lo spirito critico anche in creature di 4-5 anni è super difficile, perché non ascolteranno mai. Sì, ma fortemente influenzati, anche perché vivono in un contesto familiare. Per dire, suo figlio avrà perlomeno una posizione che ostacola certi tipi di messaggi, magari non verrà la Coca-Cola se non il giorno del compleanno. Manuela me ne testimone, a casa nostra arrivava la Coca-Cola solo per i compleanni, loro mi deridono, però io ho voluto dare quel messaggio, non facciamoci fregare dalla pubblicità, beviamo le cose come si deve, spremuta gli agrumi e abbiamo risolto. Mentre questi bambini hanno la testa abbaccata perché sono bombardati da tutte queste cose. I genitori, se vanno al supermercato, li comprano centinaia di stupidaggini semplicemente perché sono in voga e sono pubblicizzate a manetta. Basta dire che la pubblicità è una pubblicità intelligente, certi prodotti li pubblicizza alle ore in cui guardano i bambini, certi prodotti li pubblicizza all'ora che li guardiamo noi e quindi siamo tutti vittime di questo tipo di indotto. È difficile, però noi genitori e noi insegnanti, che sono insegnanti anch'io, tra l'altro di alunni disabili, abbiamo il dovere sicuramente di proteggere quanto più possiamo i bambini da questa pioggia di messaggi che gli appiattisce il cervello, li oscura nella loro capacità critica, non gli dà più la possibilità e la consapevolezza di poter fare una scelta o un confronto, gli dà un sapere preconfezionato, gli dice tranquillo, la verità è questa, non cercarne altra. E invece no, è un nostro diritto, un nostro dovere etico, morale, umano, come esseri pensanti, lo possiamo fare, non siamo leoni o capre e dobbiamo arrivare a qualsiasi costo alla verità, proprio a qualsiasi costo, anche a costo di sembrare l'unica voce controcorrente, l'1% che lo dice, ma io continuo a pensarla così, perché a me è una cosa mi stona, non mi quadra, non è così. E io sarò una madre che per suo figlio questo lo farà, insieme al padre, ai nonni, a quelli che come me faranno questa cosa, perché non è giusto lasciarlo in questo limbo di ignoranza un bambino. Sì, io también lo he visto cuando viví en Polonia, era maestro, profesor en una escuela de dibujo y pintura y enseñaba también con niños. Y siempre que un niño tenía una actitud difícil, problemática, veías a los padres y eran los padres. La mayoría de los niños estaban bien, los papás eran cariñosos, respetuosos, tenían una buena formación, pero si el niño era raro, era tal vez difícil, lo primero que hacía era observar a los padres. Y es obvio, o sea, mi hija no ve televisión. La sua figlia non guarda la televisione, non la fa vedere. Solo ve lo que planeamos nosotros que vea. Sono quello che voi decidete di vedere. È giusto. Ma anch'io per adesso con mio figlio ci riesco. Però ci sono certi cartoni animati, non so se conosci Masha e Orso. Un dibujo animado está muy de moda ahora aquí. La protagonista è una bambina nevrasthenica, malata di sindrome ADHD. Iperattività, vero maestra? Iperattività e deficit dell'attenzione. E secondo me un bambino di 7 anni o più piccolo gli fa male a vedere quel cartone. Ma perché? Cioè, qual è il problema se un bambino ha un deficit di attenzione? Cioè se è iperattivo o se ha... Se è iperattivo e ha un deficit di attenzione il suo apprendimento non viene penalizzato.
Però c'è Ma sempre magari altri ritmi di un'educazione. apprendimento, cioè non per forza deve apprendere con tutta questa fretta che a volte gli vogliamo... Poi si demonizzano anche queste caratteristiche dei bambini, che è normale che siano imperativi con tutte le informazioni che c'è adesso. Ma bisogna scegliere anche i cartoni animati, perché non sono tutti buoni secondo me. Ce ne sono alcuni demenziali, tipo Gumball. Se non sei mamma non li conosci, io sono mamma che con mamma li conosci. I Gumball sono terribili. Io conosco Masha e Orso e Orso. Mi sembra... A me è veramente, io non voglio. Anche perché ho la figlia di una mia amica che è proprio come Masha. Quindi cioè, mi sembra proprio che rappresenti la realtà. Cioè, alcuni sono eccellenti, come i Barbapapà, che sono ecologisti, sono calmi, trovano la soluzione con calma, con ragionevolezza, in equilibrio con la natura. Quelli sono messaggi buoni. Altri sono demenziali. Sì. Io oscuro canali. Vabbè, se vogliamo parlare dei cartoni animati che guardavamo noi da ragazzini, Non cioè, erano come secondo me anche peggio, tutti erano... L'uomo tigre era violentissimo. C'erano dei cartoni animati violenti, poi c'erano dei messaggi sessisti e maschilisti al 100% perché le bambine erano sempre tristi, vittime, abbandonate, e invece i ragazzini erano sempre molto, molto svegli, ribelli, però le bambine erano sempre sceme, insomma, depressione totale negli anni 80 con i cartoni animati. Guarda, io sono cresciuta Principessina. papà, Ape Maria, Ape Maga, Candy. Sì, ma pensa a Sara, Lovely Sara, appunto Candy lo stesso. Però aspetta, erano bambine gagliarde che lottavano e alla fine raggiungevano ciò che gli è mancato in tutta la serie. Okay. Trovare familiari da cui si erano disgiunte, papà. Bueno, en Alemania, regresando a nuestro tema, en Alemania hablé con un chico que está enseñando alemán a los refugiados y él, en Alemania hay una población muy grande de turcos, ¿no? Porque en los años 60 se invitaron a los turcos a trabajar y claro que muchos turcos se quedaron a trabajar y a vivir en Alemania. Y ya ahora una segunda y tercera generación de turcos con un problema de identidad muy grande. Y hablaba con este chico que está enseñando idiomas a los refugiados y me dice, ¿se entiende? Sí. Me dice que el problema en los 60 con los turcos fue que los invitaron y se pensó que se iban a regresar, que se iban a ir. No hubo una integración. Ajá. De hecho, hay una frase que dice, queríamos trabajadores y llegaron personas. Sí. Típico dicho. Y ahora lo que se está haciendo es que la mayoría de los alemanes, no de los políticos, sino del pueblo, se está encargando de incorporar a los refugiados. Y porque dicen, no queremos olvidarlos esta vez. Esta vez hay que ayudarlos y que se incorporen a la sociedad alemana, que es una sociedad mucho más, para mí es mucho más extraña que la italiana. La italiana es todo muy bien, ¿no? Pero allá se me hizo un cambio grande de mentalidad, ¿no? Que también positivo y negativo, tiene todos sus lados, ¿no? Pero ahora que ya estoy alemanizado, dicho de alguna forma, no lo noto, ¿no? Todo está bien. Tengo nuevas cualidades, por así decirlo, soy puntual, cumplo, tengo que tener trabajo, sí, creo que todo está bien. Pero sí, no hay que olvidar, como tú lo decías, es una masa. En la masa no solamente vienen individuos malos, también hay buenos, también hay familias, también hay niños, hay mujeres. Vienen de la guerra, vienen de una situación psicológica muy estresante. Puede ser, claro, que necesiten más ayuda que otros, ¿no? Algunos tienen traumas muy fuertes, claro.
han vivido cosas que no nos podemos imaginar. Entonces hay que tener una mente abierta para poder ayudar a los que necesitan la ayuda, y claro, también vienen algunos difíciles, pero también nosotros somos así. No todos somos buenos, no todos somos así tan tranquilos, ¿no? Creo que yo siempre fui una persona muy difícil. Toda mi vida fui un cabrón. Sí. Pero ya, como que con la edad te vas tranquilizando. Es natural. Scusa, quanti anni hai? Quanti anni hai? 40. 40. Pero a los 25... No. Eri diverso. Era el otro. Salvaje, políticamente incorrecto y todo lo demás. Pues muchas gracias a Io todos. un attimo. Claro. Non è una domanda, è più una curiosità. Sì. Non so se nella tua ricerca su questo tema hai trovato dei media, film, pellicola o altri tipi di media in cui la civiltà occidentale è il male, perché molti attivisti islamici sono cresciuti in una civiltà occidentale, quindi è il senso critico della civiltà occidentale verso la civiltà occidentale che li ha spinti a compiere delle azioni, non una propaganda avversaria verso l'Occidente. Quindi sono curiosa di sapere se ci sono dei media in cui il male è l'Occidente, perché comunque ritengo che penso che sia giustificabile e giusto che alcuni popoli abbiano paura di Bush o dell'Occidente. Quindi se ci sono dei prodotti artistici como productos artísticos no los he encontrado más, como tú dices, como activismo. Hay videos, por ejemplo, hay uno de ¿cómo se llama? Unos que hablan, por ejemplo, de los Illuminati, ¿no? Y que de pronto el video dura una media hora y es una plática. Fabrizio, ¿cómo se llama este uomo que explica sobre los reptilianos? Es inglés. Sí, eso es otro tema. Solamente David Icke, un video de David Icke en una plática sobre reptilianos. Se corta el video y empiezan fragmentos de videos activistas sobre gente en Siria, ¿no? Por ejemplo, vienen los medios y quieren entrevistarlos y la gente en Siria pues, está en las calles y dice: mira, somos gente muy tranquila, solamente queremos vender nuestras cosas y una vida tranquila, no vamos a responder a ninguna pregunta porque todo lo que decimos es malinterpretado en los medios. Vete. Y la mujer con la cámara es de CNN y con las personas que van, las personas todos le dicen lo mismo: no quiero hablar porque lo que decimos lo van a malinterpretar en los medios, lo van a poner siempre fuera de contexto para hacer propaganda en contra de nosotros, no queremos decir, ¿no? También he encontrado gente que habla abiertamente en contra de Estados Unidos, porque claro, tiene una historia de invasión de años, todo Oriente Medio, y que hablan de manera
abierta, violenta contra Estados Unidos, y precisamente estos fragmentos van a ser usados para tomarlos como extremistas. Es decir, tú tienes una sociedad que durante años ha soportado la guerra, la invasión, armas, destrucción en la ciudad, y que frente a una cámara dicen: vamos a ver caer a Estados Unidos. Ese fragmento lo llevas a otro lado y se toma como una expresión de extremismo, pero no sabes el contexto completo, ¿no? Toda la historia de esa persona. Son niños que tal vez perdieron a la familia completa, ¿no? Y que tienen un resentimiento enorme, pero esos fragmentos van a ser usados contra ellos. Encontré de todo, pero no es fácil lidiar con esa información. Me pone muy triste, me deprimió. Días así muy deprimido, que no quería ver más el tema. Muy difícil. Non esiste una propaganda. Sicuramente non nel mondo occidentale, ci sarà in altre, ma che non ha una diffusione mondiale. También hay una barrera del lenguaje con el Google, que si quieres buscar algo tal vez tienes que hablar árabe, ¿no? Escribir en árabe, tal vez tienes, no sé, en otro idioma, pero al menos en inglés tienes todo occidentalizado, ¿no? Es una cuestión del lenguaje también. Hay que manejar diferentes lenguajes para poder entrar. Y está filtrada la información. Está filtrada. Pero no lo recomiendo, Es no que yo creo recomiendo que intentar ver esto porque es realmente deprimente, es muy triste. Muy, muy triste. tampoco es fácil que igual te entre en Google, porque cada país puede filtrar, ¿no? Lo que Sí. quiere que entre, lo que no quiere que entre. Entonces, igual es por eso también que no se encuentra tan fácil. Yo lo único que pienso de todo el tema y de dónde viene y todo es: tenemos que encontrar una manera de detener la guerra. Es la única forma. Y no veo cómo tampoco, no tengo una propuesta, ¿no? Ahí sí digo, no sé cómo. Juntar firmas, mandar cartas al gobierno, protestas en la calle, todo puede servir, pero no tengo una respuesta tampoco. No tengo una respuesta, solo sé que lo único que tenemos que hacer es terminar la guerra. Y prácticamente los medios están del lado conservador, del lado de la industria, del lado que está sacando dinero de la guerra, y claro que no van a detenerse. Y nos van a seguir alimentando con información que apoya la guerra. Por eso lo único que podemos hacer es mantener una distancia con los medios, para no involucrar nuestros sentimientos y eliminar el miedo. Si me mantengo crítico, elimino el miedo. Y eso es mi perspectiva, ¿no? Ahorita como que ya no tanta investigación porque es muy triste, y tratar de ver los medios siempre con una mirada crítica, observando qué siento, si me ofende, si me enojo, si me entristece, y después una pregunta: ¿a quién le conviene que me enoje, que esté triste? ¿Qué esperan de mí? ¿Cuál es la reacción que esperan de mí como espectador? Y me tengo que proteger de eso. Eso es lo que he aprendido hasta ahorita. Y claro, siempre que tengo la posibilidad de ayudar a alguien, lo hago. Sì. In pratica sono di Sì? conclusione che i grandi della Terra, buoni o cattivi che siano, ma soprattutto i cattivi, sono come i registi di un film, no? Che vogliono suscitare una reazione, o anche un'opinione, o anche far fare una scelta allo spettatore. Vero? Un controllo. Sì, è la stessa cosa. Loro lo fanno da
regista lo fa dietro la telecamera, guarda certo che un regista è innocuo, ma loro non sono innocui, loro sono umani. Hai algo más? La cosa più deludente è che siccome sono troppo potenti e noi siamo molto impotenti, spesso ci si adagia in un vivere, diciamo, un po' piatto, nel senso, sì, è un po' piatto, nel senso che non riuscendo ad avere armi, tra virgolette, per andarci contro, allora ci si chiude un po' a riccio e si cerca di godere di quelli che sono gli affetti più vicini. Ecco, sì, perché ti senti talmente impossibilitato a proiettarti all'esterno, vuoi perché non sai neanche sempre tutta la verità, vuoi perché ti senti una persona, come dice lui, trasportato dal tuo lavoro, dai tuoi interessi, e quindi ti rimane una fetta di tempo che non è sufficiente per farti emergere. E poi anche l'incapacità, perché se io avessi una buona penna diventerei un ottimo scrittore, se avessi una buona chitarra diventerei un ottimo cantautore, se avessi una macchina presa da fare il regista, ma quando uno è come noi, che è una persona come tante altre che sta all'interno di questa massa, può dire io di quella minestra non ne mangio, però comunque sei un po' una bolla di sapone. Però questo non è vero, perché ognuno nel suo piccolo può fare qualcosa, e per qualcosa serve. Tu come insegnante, anzi, io testimonio certo un altro tipo di pensiero. Tante piccole cose fanno una cosa grande. Se rinuncia un partenza. Purtroppo non è abbiamo le mani legate, dobbiamo insegnare ai bambini quello che ci si fa nel programma di insegniamo. Per quello io dico che anche a mio figlio farò studiare tutte le cavolate che ci sono nei libri. Poi gli dirò, adesso mamma ti fa vedere un altro libro. Algo que sería muy importante también es otra de las cosas que he aprendido en los últimos años es apoyar la industria local. Siempre la industria local. Comprar los productos locales. Ajá. Nada nada. Niente Coca-Cola. No lo sé. Simplemente. Siempre el producto local. Non è semplice, però.